E' quello che spiega secondo me il tifo Vai, sta riprendendo anche te Matte! Sei lì? No, no, rossa, sfasciati rossa Rossa, rossa Ah, lo so Avanza, metti la bandiera, Matte! No, no, vai! C'è nessuno! E' lì, è lì che spara Vai, vai! Bandiera, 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 bandiera Preso Va tranquillo, vecchio E' sulla bandiera Devi metterci il sasso Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!